Siamo di rassa buona, ricordate che tua nonna lo chiamavano tre senza levà. Tre senza levà? E che vuol dire? Eh, sarebbe che lui, prima della terza, perché è stato uno cagliardo con le donne. E tu, papà? Sei cagliardo pure tu. Ma io ho fatto un fioreto. Per rispetto della tua madre, la tua peglia la sarto.